Tu e Leon Tu hai deciso di non credere Tu hai deciso di non credere Ma erano tanti e non erano Non erano così innocenti Non erano così innocenti Non erano in storia, non erano in vero Perché te lo chiedi a Dario La mia libreria Per voi li lasciai Grazie Appunto Ma siccome oggi nessuno mi controlla Volevo chiederti una cosa Eh ma si, questo qua mio mario, me, me succede come si dice un'amnesia Cosa è? Maria Virgi, me vuoi sentire come te ci ami Che lo solo Che altro c'è? Che cosa ti vuoi? Non c'è nessuna cosa? Non c'è nessuna cosa... Non c'è nessuna cosa? Perché? Che ti ti preoccupi? Che cosa ti vuoi? Non c'è nessuna cosa? Non c'è nessuna cosa? Grazie a tutti. E allora, ti vedi che c'è colpa di questa fissazione che ti gana la testa? Che c'è? La sigaretta. Vuoi una delle mie? Eh sì. Tu muori dalla voglia di fare con me? Si chiama trombare. Che poi si può dire in tanti altri modi. Per esempio, da voi in Sicilia dite Fottere. Non ti agitare. Me ne va. Davvero, veniamoci in Europa. E crediamo che... Конечно, e lui, il sole è più in più. Вот. Ebbene sì, provare anche queste puoi morire. Cara piccola Yuji. Nella tua letta è il 15 aprile 85. Ah, la 205. Riscrivi di una certa Luisa, commessa da... E tu? Anche io, ti amo, ti amo, ti amo, baci a me. Zaglúcio il pacto di morte, a Stilemon. Il vuole cercare la sua vita, ma il suo salvamento, ma il suo salvamento, probabilmente, deve essere da me. Io sento, che mi bisogna essere con lui e pomogli. Non bisogna, non bisogna, non bisogna. Non bisogna, non bisogna, non bisogna. Non bisogna, non bisogna. Perchè? Perchè? Perchè non poter continuare? Perchè? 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 Perchè sono innamorata di lei. Di Luisa? No, di lei, Ornella. Non è giusto. Cosa non è giusto? Ho visto Luisa. È una ragazza dolce, carina. È la ragazza giusta per te. Guardati, che complessione. Ti sei voluta mettere questo vestito? Dottor, mi arriva. Per farle vedere un dito del piede, mi tocca spogliarmi tutta. Dai pace, basta che non... Elena. Scusa, volevo di Elena, so che ci tieni tanto. Bugiardo impostore. Si metta seduta. Mi ha obbligato, nico? Ti che, riusci? Dei così diversi. Dami retta, Roberto. Corri davanti. Mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato, mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato, mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato. Mi ha obbligato, mi ha obbligato.